Se ti piace la frutta E torniamo indietro Si lo so deve raggiungere la punta Di quell'aereo lì anche perchè credo che sia la task Più importante di questo gioco Allora Dove cazzo comincio? Boh da qua Che bello iniziamo il gioco con metà vita Così Vabbè che mi va Esplosivo posso fabbricare Yes Molto importante Ormai ha imparato tutto da Joe e lei Ok c'è da entrare lì dentro ma aspetta un secondo Intanto 4 proiettili riprendo e li porto a casa Vedo dell'alcol Vedo dell'alcol Qua al massimo E non posso fare la malotov perchè sempre ragazzi manca l'alcol Cioè ci eravamo lasciati Alla storia principale che eravamo in carenza d'alcol E il gioco non si è smentito Incredibile Guarda aspetta nello spin off mi faccio ricredere No Non mi faccio ricredere Cioè Simba in realtà no Va bene Faremo con quel che sia Esplosivi per la bomba da zucchero Come la chiamo io E comunque dietro non si può andare no Minchia quanta roba Ancora zucchero Loro ce l'hanno Con i Francis Regan Francis Francis Drake Naughty Dog C'ha le fisse La Naughty Dog c'ha le fisse con Certe cose Francis tipo Vabbè Anyway C'ha sempre l'alcol Palle C'ho due bende e zero alcol La storia non cambia Ok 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 E di saltori Vaffanculo Gattaccio Intanto armiamoci Se colpi E ricarichiamo pure Fammi fare una piccola esplorazione Qui però Che bello Che bello Che bello ragazzi Che tra l'altro Lei non sa neanche nuotare Tipo Bellissimo Però da quel che ricordo Nel 2 Joel Gli insegna Nuotare Ok Benvenuti Allo spettacolo Buono Ancora bende Kit medici E niente bende Ok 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 Però è bello Che questa luminosità Ragazzi Tipo sparisce Cioè mi ricordo quando giocai per PS3 Addirittura Una parte sola l'ho giocata per PS4 Quando cominciai a streamare Poi l'abbandonai subito in favore di quella per PS5 Era molto più luminosa la cosa Cioè era tutto Tutto un altro dire Qua potevi tranquillamente stare senza torch Ma adesso non ci può stare Eh si aspetta elettrico Si apre per te Beh non è essere così tirchio Che palle Nietto Ecco perché Eccola E credo tu debba riempirla zia È proprio diverso Partiamo da Che cazzo sono gli store Merda Bastardo Passo Passo la paura Curati Guardate qui Mi tocca sprecare Il kit medico T'ho visto T'ho visto Ti ho visto Dritto in testa Se no Non è alternative Ho finito anche i colpi In realtà non è che non li ho finiti Non li ho ricaricati Dov'è il serbatoio? Vieni Eh ma allora sei stronzo Sei proprio stronzo Ma bisogna essere degli stronzi però Questo Ti sta solo allenando Ti sta solo allenando Dovreste apprezzare Non si dice Con le minorenni Cos'è che è caduto Dall'altra parte Dio Vola l'iPhone Così si dice Ok Riusciamo a tornare indietro Sani Tipo VAMOS Due Dai corrente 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 Godo Nota Mai toccare l'acqua elettrificata Sei bravo Hai capito come funziona Qua mi devi riempire però Esplosivo Molotov Perfetto E niente alcol ragazzi Ormai è un disco rotto sto gioco Niente alcol Niente alcol Niente alcol Niente alcol Fortuna la saluta al massimo Per ora Anyway Di qua non si va da nessuna parte Attenzione a non cascare Tieni sullo sguardo Andrà tutto bene Non finirai nell'acqua a friggere Come una patatina Cosa? Dimmi che quello è alcol C'era sicuramente un quarto Mezzo C'è da raggiungere L'uscita Great task No Devi starci su però Come ci sali Devi starci È un cazzo dove vado Eh no Di qua Aspetta Allora Apriamo la prima porta Peso da nulla Apriti vai Qua dentro almeno qualche provvista Me la devi dare però Vabbè Non si dice mai di no Bende sono al massimo Ma manca l'alcol C'è capito Ci avete capito come funziona Bende si è proprio Quante ne vuoi Ti do più bende di una mummia però Eh però l'alcol L'alcol no eh Proibizionismo Che bello Così si dice Paraparam Suona fischia e canta C'è qualcuno che sta morendo per caso Chiedo per un amico perché mi sto veramente cagando addosso Dovremmo esserci eh Sì infatti A posto signori Non toccare l'acqua Per nessuna ragione al mondo Siamo fuori No Cazzo fai No Il clicker No Il clicker No È uno solo vero si Perché ne sento due Dimmi che è solo Un effetto dell'audio stereo No è uno solo Infatti sono due Buon orecchio Non mente Che direzione prendi Bello Due click E ne ho Runner Merda Sta venendo di qua Da che parte i giri Via Non mi ha preso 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 Ma è solo il runner Un altro runner Non mi puoi ammazzare adesso Non mi puoi ammazzare adesso Non mi puoi ammazzare adesso Va bene così Va bene così Vaffanculo Mi ha visto il clicker Io stavo girando intorno al tavolo Che palle Ma il clicker come sente il rumore È sensibilissimo E io non ho alcol Io non ho alcol Io non ho Un cazzo di alcol Ragazzi Ti chiedo solo Un quarto di alcol Perché a me Se un infetto Mi tocca Soltanto Sono nella merda E mi dà le forbici Vabbè ma allora Sei proprio stronzo Eccolo Oh vedi Assultarti Alla fine Ci si fa Va bene usciamo Mettiamo fino a questo incubo Senza fucile da caccia È durissimo però Forza Eccoci di nuovo No Cazzo No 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 Sono due Porca merda Già fatto razzia qui Voglio morire Voglio morire malissimo No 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 Aspettiamo che si avvicinino almeno Meno male sono checky Non è morto uno Fa un culo Si mordono tra di loro Perché sento ancora Il rumore di loro Questa cosa non mi piace E considerando che Ho rubato tutto quello che c'era qui Mi devo anche arrangiare Non sento il rumore di clicker per ora Cioè praticamente qua tornerei dove sono venuto Si Le scale non sono accessibili O magari si Si sono accessibili scherzi Ok saliamo Brava Hai capito cosa fare Partiamo da qui Qua c'è tipo un campo base Qualcosa mi devi dare per forza Un registratore vocale Beh Alice Ho trovato due registratori Forse potremmo Documentare questa cosa È solo una scusa per parlare Anche se tra me e me Ma tu Va avanti a parlare uguale Non voglio mentire Fa ancora male Io volevo darti da mangiare Ma tu mi hai accusata di averti rubato il cibo Va bene basta Vabbè Dove dovevamo arrivare Siamo arrivati Basta Non A parte l'elicottero Non un aereo Però vabbè Non Andare avanti Ma che ci sia Ma che ci sia C'è tutto Non ti lascio andare Non ti lascio andare